Iniziamo. Abbiamo fatto tante belle cose, ci siamo organizzati, abbiamo coinvolto anche Miss Reginetta d'Italia, eccoli qui, abbiamo anche i nostri giurati che potremmo presentare. Quindi questa è la finale regionale anche di Miss Reginetta d'Italia, le finaliste andranno poi in finale con diretta poi su Rete 4 che quest'anno se non vado errato, dunque un concorso ormai veramente collaudato, più che collaudato. Abbiamo coinvolto un'altra associazione, altri amici di Mira Project che sono lì in fondo, che invece si occuperanno di cinema e televisione, danno molto spazio ai giovani e posso assicurare, perché l'ho vissuto in prima persona, sono riusciti anche a coloro che abbiamo segnalato, perché non raccomandato, ma segnalato loro, hanno fatto alcune riprese, un passo del cielo 6, Doc e altre tante produzioni Rai 1, Sky anche internazionali. Iniziamo subito, dobbiamo essere un po' veloci. Quindi Miss Reginetta d'Italia, la prima uscita in costume, invito sul palcoscenico colei che condurrà la parte bellezza, Rosy Mazzato, ben trovata. Accendiamo subito il microfono fanno tutto loro. Esatto, sono veramente 20 le ragazze di questa sera. Una magnifica serata, mi sembra una bellissima cornice proprio adatta per far sfilare queste bellissime miss che sono qui proprio questa sera dopo varie selezioni, varie tappe in tutte le province del Veneto e piano piano siamo arrivate alla finale nazionale. Questa sera devi sapere Enrico che le ragazze saranno selezionate 4 fasce che passeranno direttamente alla fase finale nazionale e quindi andranno direttamente a Riccione nella località Opera dove si terrà veramente il grande evento della premiazione finale e ci saranno altre 3 fasce in cui potranno essere ripescate. Io ti saluto. Va bene, ciao. Ci vediamo dopo. Grazie, vi lascio la bellezza di Reginetta d'Italia. Grazie Enrico. Questa sera le ragazze sfileranno con 2 uscite. La prima sarà in costume, quindi moda mare, dove la giuria dovrà ovviamente vederle nella sua fisicità e anche spigliatezza. Nella seconda uscita sarà in eleganza e qui la giuria sarà tenuta ovviamente ad ammirare la bellezza, l'eleganza e il portamento di queste miss. I voti della giuria qui partiranno dai 5 ai 10 voti e credo che questa sera avranno un arduo compito perché sono davvero belle. Io le ho viste dietro le quinte e sì, non vorrei essere al loro posto. Io credo di aver parlato abbastanza e quindi direi di andare con la sigla.
Numero 5 Valentina Sassaro. Numero 6 Irene Cappelletti. Che numero 7 Sofia Schizzarotto. Il numero 8 la Miss Asia Pregnanna. Numero 11 Eleonora Ebner. Numero 12 Valentina Fabri.
Miss Giorgia Mattiello, numero 15. La Miss numero 16, Kimberly Mento. Ora la Miss numero 17, Gloria Marini. Il momento della Miss che porta il numero 18, Samantha De Curio. Che porta il numero 19, Giulia Pizzolato. Tutte le nostre miss che hanno sfilato, io a questo punto avrei detto tutto, quindi lascerei lo spazio alle altre avventure. Grazie Grazie a voi. Ciao, grazie. A dopo, ciao. Io direi di partire subito con loro e con la musica.
serata la potete vedere nel Facebook di Miss Reginetta e Miss Reginetta Over. Io inviterei ora tutte le nostre Miss sul palco, pronte ad essere proclamate. Asia Premian. 18 Samantha De Guio. 15 Giorgia Mattiello. 3 Nicole Pellegrini. 2
2016, il movimento! Due selezioni direttamente per Miss Volto Cinema. Andrà direttamente Valentina a prenderle. I capelletti, quindi saranno Miss Volti del Cinema. Si conclude qui per noi la serata di Miss Reginetta d'Italia. Ringraziamo innanzitutto tutti voi per aver partecipato a questa fantastica serata, ringraziamo i nostri fotografi, il nostro videomaker, tutti i nostri sponsor, tutte le nostre miss che si sono messe in gioco, ma che non è finito il gioco, perché potete ritornare a fare ancora le selezioni, non demordere mai e abbiate sempre il sorriso perché siete tutte belle, siete tutte fantastiche, con o senza coroncina siete sempre voi. Un applauso a tutti, grazie a tutti voi e a Rosy.